davvero sicuri di quello che mangiamo? Lo sapete che con il codice doganale sui cibi, un pomodoro coltivato in Cina può diventare un concentrato italiano? Vi sembra giusto? In pratica io compro un concentrato italiano in un normale supermercato e il pomodoro è coltivato in Cina. Ma è assurdo! Cosa c'è di italiano? Fermiamo il falso cibo italiano. Basta truffe. Qui si gioca con la salute delle persone. Coldiretti e campagna amica Nuoro Ogliastra vi invitano alla raccolta firme per abolire il codice doganale sui cibi. Firma la petizione in tutte le sedi Coldiretti e i mercati di campagna amica. Per mangiare genuino, per stare meglio. Elegante dallo stile moderno. Dalle 6 del mattino la tua colazione è dolce o salata e anche senza glutine. Caffè Noir, in centro a Tortolì. Momento aperitivo. I fantastici cocktail sono accompagnati da originali stuzzicherie create apposta per te. E la sera, il freddo d'inverno non è più un problema. L'elegante Deor riscaldato farà la tua serata intrigante con le migliori selezioni di gin, rum, vodka, tequila e whisky provenienti da tutto il mondo. Caffè Noir Cocktail Bar, il tuo momento. Via Monsignor Virgilio 10 a Tortolì. Quante volte hai pensato non ho mai tempo per me stessa? Questo Natale Amy Beauty Hair ha la soluzione perfetta. Regala o regalati momenti di bellezza. Con le nostre gift card personalizzate troverai trattamenti per la cura dei capelli, le gift box firmate Kerastase e Olaplex e le piastre GHD, coccole di lusso per te o per chi ami, compresi i tuoi amici a quattro zampe. Dedica tempo alla tua bellezza e fai brillare il tuo Natale, perché da Amy Beauty Hair everybody's perfect. Amy Beauty Hair, via Macomer 1, dietro Banca Intesa Tortolì. Infoline 0782 62 36 84. Questo Natale sorprendi con un dono che racconta una storia. Scegli i gioielli di filigrana d'autore. Creazioni uniche, ideate, disegnate e realizzate con passione nel nostro laboratorio artigianale di Corso Vittorio Emanuele 27 a Barisardo. Ogni pezzo, in oro o argento, unisce tradizione sarda e design moderno, trasformando ogni regalo in un'emozione indimenticabile. Filigrana d'autore, perché quest'anno il tuo regalo può essere più di un dono. Può essere arte, amore e Sardegna. Filigrana d'autore, l'eleganza che illumina il Natale. Corso Vittorio Emanuele 27, Barisardo. Buonasera, buonasera a tutti voi che ci state seguendo per questa puntata di Nero su Bianco. È l'ultima puntata dell'anno. Vogliamo finire in gloria, in bellezza, vogliamo finire con le luci di Natale. Parleremo delle iniziative che si svolgeranno a Tortolì e a Tertenia in occasione del Natale. Parleremo quindi di musica, di divertimento, di concerti, di tantissime cose, di artigianato, ma parleremo anche di una cosa che senza la quale non avrebbe senso. Stiamo parlando del cibo locale, perché immaginatevi voi un Natale senza i nostri prodotti, senza il nostro formaggio, senza il nostro miele, senza la nostra carne, insomma sarebbe veramente un Natale tristissimo. Ma detto ciò, io voglio salutare e ringraziare i nostri ospiti. Inizio subito con Michele Fanni. Grazie Michele per essere qui. Lui è il consigliere comunale di Tortolì con delega alle attività produttive, che ha seguito appunto questo Natale a Tortolì, che ha un programma amplissimo. Grazie Michele, buonasera. Grazie a te Giusy, buonasera. E ringrazio anche questa giovanissima, simpaticissima, devo dire, ospite. Lei fa la levatrice e si chiama Beatrice Foddisi, arriva da Tertenia. Grazie. Grazie a voi. Adesso scopriremo presto perché abbiamo voluto invitare anche questa gentile signora. Però iniziamo subito con le iniziative del Comune di Tortolì, un cartellone molto nutrito che ha già preso il via all'inizio del mese. Innanzitutto Michele, ti chiedo come mai avete deciso di puntare su un cartellone, su una manifestazione che veramente ce n'è per tutti i gusti, così nutrita e interessante. Sì, il motivo per cui quest'anno abbiamo deciso appunto come amministrazione, in particolare come assessorato al turismo, di cui alla guida l'assessore Rita Cocco, di cui ne faccio parte assiduamente e con cui ci collaboro tanto. Abbiamo pensato di strutturare un calendario di eventi natalizi che iniziasse appunto dall'Immacolata, dal giorno prima dell'Immacolata. Quindi addirittura dal 7 dicembre sì, dal 7 dicembre fino al 31 dicembre, ogni giorno inserendo un appuntamento
che puntasse alla musica nei vari territori di Tortolì, nel Corso Umberto, nel Viale Monsignor Virgilio. Anche Arbatax, sì, perché spesso Arbatax si lamenta di essere un po' trascurata. 3 appuntamenti sono stati dedicati appunto in Piazza Acquedotti ad Arbatax. Vogliamo ricordare che cosa i tortoliesi e gli abitanti di Arbatax, ma non solo, anche come dire, le persone che arrivano dai paesi vicini hanno potuto vedere nelle nostre strade in questi giorni, dal 7 in poi? Sì, allora il 7 c'è stata l'inaugurazione dei mercatini di Natale nel Viale Monsignor Virgilio fronte alle scuole elementari, l'apertura delle giostre nel piazzale multipiano insieme ai mercatini degli hobbisti che sono tuttora presenti e saranno lì presenti fino a gennaio. Il giorno stesso c'è stato uno spettacolo musicale nel piazzale multipiano. Contemporaneamente il 7 dicembre è stata anche inaugurata all'ex Blocchiera Falchi l'officina degli elfi di Babbo Natale, che è tuttora aperta. Quindi è un laboratorio dedicato sì, ai bambini, dove esatto. i bambini possono divertirsi, tramutarsi. Le famiglie possono in portare elfi. i loro bambini, passare un momento di relax in super tema natalizio. Poi io ti ho visto, insomma, io sono Tortolì giro, e al di là poi degli altri eventi di cui parleremo, anche stasera c'è stata una manifestazione molto interessante, perché ha messo in mostra quelle che sono le nostre tradizioni con gli abiti tradizionali. Raccontaci cosa è successo questa sera. Sì, infatti ero proprio lì. Stasera in Corso Umberto c'è stata la manifestazione L'abito giusto per te. È una rassegna che è arrivata alla sua 3ª edizione. Appunto tratta di abiti sardi da cerimonia, e infatti ci sono i laboratori degli artigiani dove appunto le sarte fanno vedere tutta la procedura della creazione di questi abiti. E addirittura insegnano alle persone lì presenti a poter creare un abito, le varie cuciture che ci sono da fare. E poi c'era anche il pastificio, che è il panificio, che ha contribuito a trasmettere l'insegnamento della cucitura dei curgioni, della fregola e dell'S Batas. Insomma, diciamo che abbiamo gnocchetti. unito l'utile al dilettevole. Poi Sì. è stata fantastica la presentazione musicale che ha fatto Giuliano Marongiu, con la presenza anche di Maria Giovanna Cherchi. Hanno fatto uno spettacolo musicale lì. C'erano presenti 60 abiti provenienti da tutta la Sardegna, in modo che è stato possibile appunto poter ammirare le diverse tradizioni di tutti i paesi della Sardegna, perché ogni paese della Sardegna ha un abito diverso. Che riscontro avete avuto in questi giorni? Poi ripeto, torniamo magari anche alle iniziative dei giorni precedenti. Il riscontro è stato molto buono, perché c'era parecchia gente nel Corso Umberto. Parliamo del famoso Corso Umberto, che è stato chiuso al transito delle automobili e che in qualche maniera sta vivendo di luce propria, visto che stiamo parlando di luci di Natale. Sbaglio, Michele? Sì, sì. Credo che comunque questa iniziativa dall'associazione che l'ha proposta, l'abbia proprio proposta nel Corso Umberto, appunto per ridare vita al corso, non che non l'abbia, perché comunque il corso attualmente tutti i giorni è trafficato mattina e sera da diverse persone. Da quello che ci risulta, comunque i cittadini di Tortolì sono molto contenti di poter passeggiare nel Corso Umberto e avere un'isola pedonale dove iniziative poter come stare. queste in qualche maniera appunto diciamo che danno un respiro anche agli affari, anche ai commercianti. Io ti fermo un attimino perché vorrei invece trasferirmi velocemente, facciamo un'incursione veloce nel sud Ogliastra, a Tertenia, dove per la prima volta si aprono i mercatino di Natale di Coldiretti, di cui tu fai parte. Sì. Beatrice, com'è nata questa idea e in che cosa consiste? Quando si terrà? Allora, saremo presenti appunto a Tertenia il 22 dicembre nell'ex piazza Asilo. Inizierà alle 17:30. L'iniziativa nasce per appunto dare uno spazio in più alle nostre aziende agricole locali, usufruendo appunto di un canale di vendita ulteriore.
e oltre a questo anche per sensibilizzare il consumatore finale locale. In qualche maniera voi volete comunque promuovere le vostre produzioni e chiaramente cioè una Sì, filiera appunto. cortissima, un chilometro zero. Per acquistare appunto i nostri prodotti agroalimentari a chilometro zero. Allora io ti chiederei subito quali sono i prodotti presenti nei mercatini. Allora sono circa 8 aziende, però la maggior parte sono il vino, il pane, il formaggio e il miele, e sono tutti aziende che hanno una filiera Cioè dalla produzione alla trasformazione. E se non esatto. sbaglio anche tu sei tu fai parte, poi rappresenti un'azienda che si occupa Sì. di trasformare la materia prima. In questo caso raccontaci un po' la tua esperienza, sei giovanissima, Sì. però il pallino della trasformazione del latte di pecora e di capra, se non sbaglio. Sì. Raccontaci un po' cosa potremmo Allora, io trovare sono nel di mercatino. Tertenia appunto e ho preso in gestione appunto l'azienda di famiglia cercando appunto di darle una svolta e il mio obiettivo è quello di valorizzare la materia prima trasformando appunto il latte in formaggio. Questo è quello che farò vedere io davanti alle altre persone insieme alle altre aziende. Quindi Appunto tu la trasformazione, poi la sì, trasformazione del latte. del latte in formaggio, sì. E ci sono stati dei problemi di carattere logistico oppure no? Insomma, tutto No, da quel assolutamente. punto di vista no. E come funziona? Raccontacelo perché sono curiosissima. Quindi tu prendi il latte, lo porti? Lo porto e lo trasformo in maniera tradizionale come lo poteva fare mio nonno e come ha fatto mio babbo fino adesso, diciamo. Latte crudo? Latte totalmente crudo in modo che raccolga tutti i profumi e gli aromi della nostra macchia mediterranea. E come vedo che ti brillano gli occhi. Adesso raccontaci un po' invece degli animali. L'azienda quante... Allora, noi abbiamo circa 250 capre. E tu ti occupi personalmente? Sì, personalmente, la sveglia suona sempre alle 5 del mattino, ogni giorno. E, appunto abbiamo circa 250 caprini, più una quarantina di ovini e poi alcuni suini. Quindi diciamo, chiaramente questo ragionamento vale anche per le altre aziende che esporranno. Sì, sì, esatto. Ricordiamo a Tertenia il 22 dicembre a partire dalle 17:30 nei locali dell'ex asilo. Allora, chi vi dà una mano in questa organizzazione? Sì, è organizzato da Coldiretti, Campagna Amica Ogliastra Nuoro, insieme ai produttori locali e poi in collaborazione con il Comune di Tertenia. Insomma, vi date una mano dal punto di vista della logistica. Va bene, per il momento ci fermiamo, torniamo un attimino alle iniziative del Comune di Tortolì che poi culmineranno, ma abbiamo una chicca dopo, che culmineranno col Capodanno in piazza. Quindi stiamo parlando degli appuntamenti, abbiamo visto che ci sono stati già dei concerti e poi che cosa c'è stato? Altro in programma, allora, il programma di oggi dell'abito giusto per te in Corso Umberto verrà replicato anche domani. Con la stessa formula? Esattamente. Inoltre attualmente nel piazzale multipiano c'è il concerto del gruppo chiamato alle 3 di notte. Ora? Sì, proprio adesso. Ora Sì. invece si Forse adesso è appena finito, però... si finisce alle 9, ma ci No, sembra è giusto. iniziato alle 7, dovrebbe finire alle 21. No, alle 3 di Quindi notte, sicuramente. perché insomma a quell'ora, forse solo il Capodanno, no? Così magari quando usciamo da qua andiamo a vederli. Ecco, insomma, ma noi chiaramente invitiamo chi ci sta seguendo in questo momento, se vi pungesse vaghezza, sapete che nel piazzale multipiano insomma, c'è in corso il concerto delle 3 di notte. Ragazzi giovani, dove li avete trovati? Ragazzi giovani e ragazzi locali. Quindi insomma è un complesso. Un complesso di ragazzi di Tortolì e di comunque paesi attorno, sono dei ragazzi veramente molto bravi. Poi proseguendo a sabato abbiamo in calendario una sfilata di gruppi folk e di Mamuzzones che dal Corso Umberto di Tortolì arriveranno fino al piazzale multipiano per proseguire lì con uno spettacolo di balli sardi e sarà presente anche il gruppo di Liriana. Quindi lì con le fisarmoniche intratterranno tutti gli avventori nei balli della tradizione, la scoperta della vera tradizione. Ma chi è che ha scelto il programma? Cioè, sulla base di che cosa? Nel senso che qui c'è veramente un po' di tutto, c'è la tradizione, ci sono appunto i complessi, le band, diciamo, di musica
musica rock, adesso non so se questi ragazzi delle 3 di notte fanno rock, ma immagino di sì. C'è un'attenzione rivolta ai bambini. Sulla base di cosa avete scelto? Il programma è stato il programma? strutturato principalmente dal Comune di Tortolì in collaborazione con la Proloco e il Centro Commerciale Naturale. Infatti la maggior parte di questi eventi sono organizzati dalla Proloco. Questa ha organizzato durante la settimana delle giornate dove c'è musica da passeggiata nel viale principale, appunto è musica che accompagna i clienti a visitare i negozi e effettuare degli acquisti di Natale. È stato fatto apposta in modo da incentivare le persone a completare gli acquisti, anzi anche ad anticiparli, perché il calendario è iniziato dal 7 dicembre appunto per quello, fare eventi ogni giorno in modo da far uscire le persone in giro e incentivare gli acquisti. Che nessuno arrivi trafelato alla vigilia di Natale, oddio che cosa compro per Natale, che cosa regalo, poi magari si compra il solito pigiama o le solite pantofole. In modo che il 24 se ne stanno tranquilli in casa a fare il cenone, senza fare gli acquisti all'ultimo minuto, però poi spesso accade anche questo. Mi sembra una cosa buona e giusta rimanere a casa, magari con un bel pezzo di pecorino, di caprino. Noto che il 21 però c'è spazio anche per la solidarietà, c'è al Teatro San Francesco, esatto. C'è lo sconcerto di Natale, bellissimo questo titolo. Vorrei fare i complimenti a chi ha avuto questa bellissima idea, a cura di Manotesa Ogliastra. Ci vuoi raccontare un po'? Infatti il calendario poi viene completato con le varie iniziative delle diverse associazioni che sono presenti sul territorio, tra cui anche questa di Manotesa Ogliastra, è uno sconcerto che avrà inizio alle 18 al Teatro San Francesco. Quindi insomma voglio dire, ci siamo tutti sconcertati. Vorrei ricordare che Manotesa Ogliastra è un'associazione meritoria che si occupa di pazienti, di supportare i pazienti oncologici e le loro famiglie, quindi sarà comunque un concerto di solidarietà che servirà in qualche maniera a aiutare, a sostenere l'attività di questa associazione. Proseguiamo, Michele. Proseguendo, il 22 dicembre, domenica mattina, presso il sito nuragico di Sortale su Monti, dalle 10 fino alle 12, credo, 12:30, ci sarà una visita guidata con la partecipazione dei gruppi, dei cori di Arbatax e di Sant'Anna. Il coro di Sant'Anna, ricordo che è un gruppo esclusivamente femminile, quindi tutto verrà amplificato, si potrà ammirare la storicità di quello che è stato, accompagnato dalle sinfonie della musica delle Launeddas di Roberto Tangiano. Quindi ricordiamo l'orario che mette dalle 10 alle 13. Questa iniziativa che rappresenta un connubio fra il patrimonio culturale, archeologico e la musica, quindi dalle 10 alle 12. Poi sempre il 22 al Teatro San Francesco c'è una mostra di arte natale e arte contemporanea, dove ci sarà un'esposizione di quadri di artisti locali, tra cui in particolare ci saranno 3 quadri di Sergio Montoni che dopo 10 anni vengono riportati al pubblico, perciò invito tutti al Teatro San Francesco ad andare a vederli perché meritano veramente tanto. Io li ho visti di persona e sono qualcosa di fantastico. Inoltre ci saranno sempre al Teatro San Francesco vari laboratori di artigiani sardi che insegneranno le proprie arti e mestieri. Sempre domenica al Piazzale Multipiano ci sarà la live band dei Big Mama. E questi chi sono? Io sono una boomer, mi devi scusare, ma veramente non sapevo neanche chi fosse Tony F e tutta la polemica, quindi mi devi dire chi sono i Big Mama. I Big Mama sono un gruppo di Cagliari che suonano delle canzoni in stile rock. Quindi non rap, una componente del gruppo è di Tortolì. Quindi siamo ritorno in patria. Poi alle 17 ad Arbatax a Cala Genovesi ci saranno le proiezioni e le melodie natalizie. Queste proiezioni sono su dei monumenti. Per esempio ieri ad Arbatax, nella casetta dove c'è il porto, sono state fatte ora non
Delle proiezioni dei video? Sì, viene mappata, viene proprio mappata la struttura, vengono fatte delle proiezioni appunto su queste strutture qua. Io ti fermerei perché prima di entrare nel clou, nel vivo della manifestazione natalizia, perché ci stiamo avvicinando, quindi siamo arrivati al 22, ci stiamo avvicinando al 23, 24 e 25 chiaramente. Ognuno se rimane a casa sua a godersi la famiglia e la vigilia, la cena della vigilia e il pranzo. Torniamo a Tertenia. Avete mai pensato questo è il primo anno che si fa il mercatino di Natale? Sì, il secondo, veramente. Il secondo anno? Ah, quindi non è quindi avete già inaugurato questa. Che riscontri avete avuto lo scorso anno? Cos'è che piace del mercatino di Natale della campagna? È comunque una vetrina di tutti i prodotti artigianali creati appunto delle nostre aziende agricole, e poi appunto stiamo dando sempre un'ulteriore opportunità di vendita e cercare anche di influenzare positivamente il consumatore finale e locale ad acquistare questi tipi di prodotti. Ma c'è un prodotto che vi chiedono in particolare? Cos'è che va per la maggiore? Beh, vabbè, i prodotti tipici, tra virgolette, quindi potrebbero essere appunto il caglio. Ah sì? Volete fare concorrenza ad Ursulei? No, scherzo, chiaramente. Come appunto i vini, diciamo che tutto quello che è tipico va, almeno in queste festività. Qual è il pranzo classico a Tertenia? Vediamo il pranzo, anzi no, parliamo della vigilia e poi parliamo del pranzo classico di Tertenia. Che cosa si fa alla vigilia a Tertenia? Cosa si mangia? Vabbè, partendo dagli antipasti, che potrebbero essere appunto i vari salumi, e poi appunto i formaggi, per poi avere il classico culurgione. Questo anche alla vigilia? Sì, mangiate anche alla vigilia. Mangiate tanto. A volte dura anche il pranzo del giorno dopo, la vigilia, dipende. Sì. Ah sì, va avanti. Questo mi mancava, io ero abituato ai ritmi. Niente, poi accompagnato sicuramente da un buon vino. Beh, insomma, qual è la zona di produzione del Cannonau, immagino, certo. Anche voi, insomma, siete esatto. L'Ogliastra intera è zona vocata al Cannonau. Lei fra Frizzi e Lazzi, fra uno sconcerto e un pranzo di Natale, siamo arrivati velocemente al primo blocco pubblicitario. Io darei la parola alla regia per la pubblicità. A voi. Siamo davvero sicuri di quello che mangiamo? Lo sapete che con il codice doganale sui cibi, un pomodoro coltivato in Cina può diventare un concentrato italiano? Vi sembra giusto? In pratica io compro un concentrato italiano in un normale supermercato e il pomodoro è coltivato in Cina. Ma è assurdo! Cosa c'è di italiano? Fermiamo il falso cibo italiano. Basta truffe. Qui si gioca con la salute delle persone. Coldiretti e Campagna Amica Nuoro Ogliastra vi invitano alla raccolta firme per abolire il codice doganale sui cibi. Firma la petizione in tutte le sedi Coldiretti e i mercati di Campagna Amica. Per mangiare genuino, per stare meglio. Elegante dallo stile moderno. Dalle 6 del mattino la tua colazione è dolce o salata e anche senza glutine. Caffè Noir, in centro a Tortolì. Momento aperitivo. I fantastici cocktail sono accompagnati da originali stuzzicherie create apposta per te. E la sera il freddo d'inverno non è più un problema. L'elegante Deor riscaldato farà la tua serata intrigante con le migliori selezioni di gin, rum, vodka, tequila e whisky provenienti da tutto il mondo. Caffè Noir Cocktail Bar, il tuo momento. Via Monsignor Virgilio 10 a Tortolì. Quante volte hai pensato non ho mai tempo per me stessa? Questo Natale Amy Beauty Hair ha la soluzione perfetta. Regala o regalati momenti di bellezza. Con le nostre gift card personalizzate troverai trattamenti per la cura dei capelli, le gift box firmate Kerastase e Olaplex e le piastre GHD, coccole di lusso per te o per chi ami, compresi i tuoi amici a quattro zampe. Dedica tempo alla tua bellezza e fai brillare il tuo Natale, perché da Amy Beauty Hair everybody's perfect. Amy Beauty Hair, via Macomero 1, dietro Banca Intesa Tortolì. Infoline 0782 62 36 84.
Questo Natale sorprendi con un dono che racconta una storia. Scegli i gioielli di filigrana d'autore. Creazioni uniche, ideate, disegnate e realizzate con passione nel nostro laboratorio artigianale di Corso Vittorio Emanuele 27 a Bari Sardo. Ogni pezzo, in oro o argento, unisce tradizione sarda e design moderno, trasformando ogni regalo in un'emozione indimenticabile. Filigrana d'autore, perché quest'anno il tuo regalo può essere più di un dono, può essere arte, amore e Sardegna. Filigrana d'autore, l'eleganza che illumina il Natale. Corso Vittorio Emanuele 27, Bari Sardo. Eccoci qua, siamo di nuovo in onda in diretta dai nostri studi per parlare delle luci di Natale. Abbiamo iniziato a parlare delle iniziative che stanno rallegrando le giornate prenatalizie a Tortolì, ma abbiamo parlato anche dei mercatini di Natale a Tertenia, dove è possibile acquistare i prodotti della tradizione, quindi il formaggio. Si può anche chiaramente vedere la trasformazione della materia prima, quindi il formaggio, il vino, il miele. E il pane. Non dimentichiamoci il pane, che mai manchi nelle nostre tavole, soprattutto a Natale. Ci siamo fermati al 22. Michele Fagni è il consigliere con delega alle attività produttive del Comune di Tortolì, che ha supervisionato questo programma estesissimo, mentre invece la nostra signorina, la nostra ospite, anzi signora non si usa più, è una levatrice di Tertenia, Foddis. Sì. Foddis Beatrice. Quindi siamo arrivati al 22. Poi proseguiamo con il 23. Sempre Un altro momento clou. Un altro momento clou, perché ci sarà la partecipazione della famosissima Grazia Di Michele al Teatro San Francesco. È un progetto che si chiama Poesia in prosa, organizzato da un'associazione che adesso qua non ho il nome, non ricordo, però prevede la partecipazione anche dei Mammutones di Mamoiada, la presenza anche sempre di Giuliano Marongiu, delle scrittrici locali, tra cui immagino Margherita Musella. Margherita Musella sarà presente col suo caffè letterario, assolutamente sì, Carla Marongiu, e poi delle altre persone che sono comunque lì presenti. Il programma è visionabile sui social, sul loro sito internet. In questa occasione la musica si sposa alla poesia, sì, e all'esibizione dei Mammutones? Ora non so bene come è articolata la serata, però sicuramente i Mammutones circonderanno tutto questo, tutta questa situazione di musica e di poesia. 24 e 25 ci date, 24 e 25 a casa. Ci date un po' di riposo, insomma. O sbaglio? Anche voi 24 e 25 tutti Beatrice, a casa. Tutti a casa a mangiare i prodotti tipici. Torniamo invece a noi. Il 26... Poi proseguiamo con il 26, il giorno di Santo Stefano. Riusciamo in giro a smaltire un po' le calorie, una bella passeggiata nelle vie di Tortolì. Ci saranno gli High Vibe Music con il Christmas Vibes, degli artisti locali che effettueranno un concerto nel piazzale multipiano di Tortolì. L'appuntamento per il giorno è fissato alle ore 18. Insomma, non ci date un attimo di pausa, poi continuiamo, Michele. Dopo il 26 ci saranno il 27 un'esibizione musicale con una pianista di Tortolì che si chiama Serena. Infine il 28 nel piazzale multipiano ci saranno i canti di Natale con Simona Magia. Il 30 dicembre, il 29 dicembre viene sponsorizzata una visita guidata al sito nuragico di Sortali e Sumonti, quindi sarà un replay del 22 dicembre. Sempre con i cori in questa occasione? No, in questo caso è solo una visita guidata. Allora, io ti faccio una domanda così un po' bruciapelo. Allora, questo è veramente un cartellone, un programma molto articolato, molto nutrito.
Che sforzo avete messo in atto per cercare di mettere in rete, a sistema tutte queste iniziative? Allora, abbiamo Quanto ci avete lavorato? Ci abbiamo lavorato da un mese buono. Abbiamo prima fatto noi un calendario delle iniziative che volevamo proporre alla cittadina, poi abbiamo ricevuto le varie manifestazioni da parte delle associazioni che hanno proposto le loro iniziative e sulla base di quello abbiamo elaborato un calendario che appunto ha coperto tutte queste date qua. Ma Il Comune di Tortolì ha finanziato ovviamente la maggior parte di questi eventi, e poi ovviamente ci sono questi eventi tra cui Teatro San Francesco, quello di oggi, che sono di iniziative di associazioni private. Ti volevo chiedere, ma avete scremato oppure avete accolto grosso modo tutte le richieste di partecipazione? No, abbiamo accolto tutte le richieste. Cioè della serie che se ce ne fossero state altre probabilmente cioè, le giornate sarebbero state ancora più piene. Più c'è qualcosa in giro e più le persone sono incentivate ad uscire. Alla fine bisogna rendere Tortolì bella anche nel periodo invernale. Chiarissimo, il tuo ragionamento appunto in qualche maniera è quello che insomma far diventare attrattivi i nostri paesi anche durante i periodi di magra, chiamiamola così. Visto che si chiama Luci di Natale, quest'anno a Tortolì sono state installate anche delle luminarie completamente diverse rispetto agli anni scorsi. Infatti ci sono stati molti apprezzamenti per il viale Monsignor Virgilio, che è stato ben addobbato e ben completato. Luccicante come non mai. E mentre invece, Bea, voi come avete scelto i produttori? Anche voi avete fatto manifestazioni di interesse, si sono presentati, li avete cercati? Io, chiaramente tu rappresenti Coldiretti qui in qualche maniera, e che ha fatto da cabina di regia. Sì, siamo stati più noi a chiedere magari di organizzare un evento appunto dedicato alle aziende, e quindi poi con la collaborazione di vari produttori abbiamo appunto chiesto le autorizzazioni al comune e ce le hanno approvate. Ma contate di proseguire su questo percorso? No, diciamo che ogni volta che ci sarà qualche occasione sicuramente verremo interpellati, e quindi sì, abbiamo partecipato anche d'estate con i mercatini Coldiretti e anche lì è andata veramente bene. Quindi siete soddisfatti dei riscontri che avete avuto? Sì, sì, perché comunque ci danno la possibilità comunque di far parte anche noi di un circuito, immagino, esatto. Ma molti turisti vi hanno visitato quest'estate oppure erano più locali? No, molti turisti, molti, sì. Quei turisti che magari mancano in questo periodo. No, quei turisti che vanno, vedono la vetrina dell'azienda e poi magari tornano in azienda ad acquistare. Ah, quindi insomma non acquistano mai direttamente nella bancarella, ma vanno, chiarissimo. Torniamo a noi, Michele. Ci siamo fermati. Siamo arrivati lì, quasi alla fine dell'anno. A 2 giorni. Quindi proseguiamo. Dopo la visita guidata a Sortale su Monti. E abbiamo il 30, Piazza Rinascita, inizia a scaldarsi per l'ultimo dell'anno. Quindi il 30... Sempre in piazza. Piazza Rinascita questa. Piazza Rinascita questa volta, sì. Piazza Rinascita, il 30 dicembre ci sarà il Capodanno dei Sardi, che vede la partecipazione di Giuliano Marongiu, l'orchestra di Arizzo e poi anche la band Combriccola, che è una tribute band a Vasco Rossi, di cui fa parte anche qui sempre un locale di Tortolì. Chi è? Mi stai suscitando la curiosità, spero che tu ti sia preparato, perché altrimenti dobbiamo andare a rivederci il programma. Se ti colgo impreparato ti porto subito al concerto di Capodanno. Mi sta sfuggendo il nome. Anche mi devi scusare, ma mi sta sfuggendo il nome. No, sono veramente tanti. Arriviamo al 31, allora la chicca la mandiamo subito o ne vogliamo parlare dopo? Così la regia si prepara? No. Mandiamola subito. Mandiamola subito. Regia. Cari amici, appuntamento importantissimo. Fondamentale. 31 dicembre alla mezzanotte c'era il concerto nostro degli Zero Assoluto a Tortolì, in Piazza Rinascita,
Quindi iniziate a ripassare le canzoni perché tocca cantare, ragazzi. Ma il 31 dicembre nel senso che poi scatta l'1. Eh sì, è tra il 31 e l'1. Capodanno È proprio. il Capodanno proprio, lo passiamo insieme in Sardegna, a Tortolì. Ci vediamo, ripassate le canzoni. Eccoli qua. Questa coppia di simpatici cantanti sono gli Zero Assoluto. Tu te le sei ripassate le canzoni? Diciamo che sono le canzoni che hanno fatto parte della mia infanzia, perciò la maggior parte delle canzoni le conosco anche a memoria. Credo di essere quindi abbastanza preparato per affrontare questo concerto dell'ultimo dell'anno in Piazza Rinascita. In Piazza Rinascita raccontiamo un attimino come si svolgerà. Sì, vorrei precisare che Piazza Rinascita è stata scelta per rivalorizzarla, perché spesso in quella piazza lì non veniva fatto nulla. Perciò la scelta appunto di effettuare questo concerto nella Piazza Rinascita è data da quello. Appunto per questo è stata completamente riluminata a giorno, completamente ripitturata e ripulita, perché era un po' in uno stato di abbandono. Gli Zero Assoluto saliranno sul palco prima dello scoccare della mezzanotte, perciò arrivate prima in modo da non perdervi lo spettacolo. È un duo romano, ricopre un'ampia fascia di età, più o meno dai 25 ai 60, anche più anni. Non ti faccio cantare perché ho pietà dei nostri radioascoltatori, però veramente ricordaci qualche titolo, qualche Le canzoni canzone. famosissime sono Per dimenticare degli Zero Assoluto. Scusate, Adesso mi trovo in imbarazzo perché vedo che Beatrice sorride e annuisce, poi dico qualche altro titolo così io non mi sento... Poi altri titoli li sto dimenticando adesso, ma li ricordo benissimo tutti. Le canzoni, poi c'è Svegliarsi la mattina, Sei parte di me, Semplicemente. E balla così. Comunque gli Zero Assoluto hanno fatto Per dimenticare 80 milioni di visualizzazioni solo su Spotify. Se poi si va a considerare le visualizzazioni che ci sono su YouTube, si supera di gran lunga questo dato, appunto perché loro sono nati in un momento in cui sicuramente Spotify non esisteva. Chiarissimo. Allora, l'organizzazione è un'organizzazione del Comune di Tortolì, non Sì, è organizzato dal Comune di Tortolì. È cofinanziato dalla Regione attraverso il bando di Capodanni che ha permesso appunto di finanziare varie manifestazioni di tutta la Sardegna. Sì, perché fra l'altro quest'anno c'è Giusy Ferreri, la mia quasi omonima a Nuoro, c'è il Giannanini a Sassari se non erro, a Cagliari Sì. non mi sfugge, non ricordo chi ci sia. A Olbia ci saranno i Pinguini Tattici Nucleari, Irene Grandi sarà presente a Bosa, a Castelsardo ci saranno i Boom da Besce sono sempre a Olbia, a Castelsardo, sempre degli artisti molto importanti. Veramente un panorama veramente... Ci sono tantissimi gli artisti presenti quest'anno. Mi giunge il suggerimento dalla regia che ringrazio. Ci sono tantissimi gli artisti quest'anno che a volte è anche difficile ricordarli tutti. Però sicuramente gli Zero Assoluto meritano, insomma. Faranno la loro bella parte in Sardegna. Anche in questo caso chiaramente un occhio attento per la sicurezza, avete già predisposto la macchina organizzativa o no? Sì, immagino di sì. Sì, certo, poi ovviamente gli uffici saranno adoperati per affidare le varie organizzazioni a delle agenzie che si occupano di effettuare questi servizi. Della sicurezza. Abbiamo finito o c'è qualcos'altro da aggiungere? Cosa c'è da aggiungere? C'è un 6 gennaio. Un 6 gennaio, ah sì, certo. C'è lo strascico. Non dimentichiamo che la Befana scende a Tortolì il 6 di gennaio nel piazzale Multipiano. Questo evento è reso possibile grazie alla collaborazione con i Vigili del Fuoco, che saranno di gran supporto per la riuscita di questo evento. Insomma, mi stai dicendo che comunque i Vigili del Fuoco verranno con uno dei loro carri gru. Per mettere in sicurezza, poi la Befana scende dal cielo. Allora, adesso noi stiamo scherzando chiaramente, le risate, le battute servono anche ad alleggerire, stiamo avvicinando al Natale, un periodo di festa ma anche di riflessione per chi insomma sta peggio di noi.
e sono in tanti. Però io lancerei un appello, insomma, Beatrice, direi che forse è il caso che magari qualcuno di Tartenia venga a passare il Capodanno a Tortolì a seguire. Però il 22 a Tartenia. Però il 22 tutti a Tartenia ad acquistare i prodotti degli allevatori locali, degli apicoltori, dei vignaiuoli, perché c'è veramente tanto, cioè, abbiamo un patrimonio enogastronomico incredibile e vale la pena di metterlo in mostra. Hai qualche altro appello da fare al nostro pubblico? Magari venite a Tartenia E acquistate prodotti agroalimentari. Allora, mentre invece noi, insomma, immagino che vorremmo ringraziare chi si è speso per la riuscita di questa manifestazione, che ricordo si chiama Natale a Tortolì. Michele, Esatto. chi vuoi ringraziare? Oggi ormai siamo alla fine dell'anno, siamo alla fine di questa nostra Ovviamente stagione. c'è da ringraziare chiunque abbia fatto parte delle varie organizzazioni che hanno collaborato alla riuscita di tutti questi eventi, quindi ringraziamo tutti quelli della Proloco, del Centro Commerciale Naturale, tutte le associazioni che stanno già organizzando e organizzeranno nei giorni a seguire gli ulteriori eventi, tra cui Amo il mio paese, Sardegna Folk, Eventi in Stile, Mano Teso Ogliastra, siamo qua. E la nuova Proloco di Tortolì Arbatax, che appunto organizza l'Officina degli Elfi di Babbo Natale. Quindi insomma, diciamo... Quindi venite a Tortolì perché il calendario continua ed è bello ricco. Siamo al 19, dal 20 al 31 abbiamo ancora tanti appuntamenti per soddisfare le vostre esigenze. I commercianti cosa dicono? Sono curiosa perché poi andiamo a... I commercianti sicuramente sono contenti delle varie iniziative che sono state messe in atto per riattivare l'economia cittadina. Dimenticavo appunto che tutte queste iniziative sono rese possibili anche tramite un finanziamento della Camera di Commercio di Nuoro, che ha proprio la finalità di creare eventi nelle vie dello shopping per incrementare gli acquisti natalizi. Perfetto, allora, siamo giunti alla fine, io vi ringrazio per questa nostra chiacchierata. Quindi ricordo Michele Fanni, consigliere con delega alle attività produttive, e Beatrice Fodis, allevatrice di Tartenia, che invece partecipa e si è occupata di curare il mercatino di Natale organizzato da Coldiretti Nuoro Ogliastra e Campagna Amica, che è un'altra, diciamo che categoria. Un'altra chiamiamola Sì. campagna che è tesa a promuovere i prodotti locali. Noi siamo giunti alla fine, io ringrazio chi ci ha seguito questa sera, ma ringrazio chi ci ha seguito nel corso di questa prima parte della stagione. L'occasione è buona per darvi gli auguri di Natale e di buon anno. Auguri di Natale e di buon anno anche a voi, Michele e Beatrice. Io spero veramente che il prossimo anno porti benessere e prosperità a questa nostra Ogliastra. Vi ricordo l'appuntamento di sabato mattina con Librarium, la nostra rubrica dedicata ai libri e agli autori della Sardegna, e noi riprenderemo la programmazione di Nero su Bianco il 9 gennaio con una puntata imperdibile sulla scuola, anzi sui tagli alla scuola dell'Ogliastra e il piano di dimensionamento scolastico. Mi raccomando, non mancate. Ma siamo davvero sicuri di quello che mangiamo? Lo sapete che con il codice doganale sui cibi, un pomodoro coltivato in Cina può diventare un concentrato italiano? Vi sembra giusto? In pratica io compro un concentrato italiano in un normale supermercato e il pomodoro è coltivato in Cina. Ma è assurdo! Cosa c'è di italiano?
Fermiamo il falso cibo italiano. Basta truffe. Qui si gioca con la salute delle persone. Coldiretti e Campagna Amica Nuoro Ogliastra vi invitano alla raccolta firme per abolire il codice doganale sui cibi. Firma la petizione in tutte le sedi Coldiretti e i mercati di Campagna Amica. Per mangiare genuino, per stare meglio. Elegante dallo stile moderno. Dalle 6 del mattino la tua colazione è dolce o salata e anche senza glutine. Caffè Noir, in centro a Tortolì. Momento aperitivo. I fantastici cocktail sono accompagnati da originali stuzzicherie create apposta per te. E la sera, il freddo d'inverno non è più un problema. L'elegante Deor riscaldato farà la tua serata intrigante con le migliori selezioni di gin, rum, vodka, tequila e whisky provenienti da tutto il mondo. Caffè Noir Cocktail Bar, il tuo momento. Via Monsignor Virgilio 10 a Tortolì. Quante volte hai pensato non ho mai tempo per me stessa? Questo Natale Amy Beauty Hair ha la soluzione perfetta. Regala o regalati momenti di bellezza. Con le nostre gift card personalizzate troverai trattamenti per la cura dei capelli, le gift box firmate Kerastase e Olaplex e le piastre GHD, coccole di lusso per te o per chi ami, compresi i tuoi amici a quattro zampe. Dedica tempo alla tua bellezza e fai brillare il tuo Natale, perché da Amy Beauty Hair everybody's perfect. Amy Beauty Hair, via Macomer 1, dietro Banca Intesa Tortolì. Infoline 0782 62 36 84. Questo Natale sorprendi con un dono che racconta una storia. Scegli i gioielli di filigrana d'autore, creazioni uniche, ideate, disegnate e realizzate con passione nel nostro laboratorio artigianale di Corso Vittorio Emanuele 27 a Barisardo. Ogni pezzo, in oro o argento, unisce tradizione sarda e design moderno, trasformando ogni regalo in un'emozione indimenticabile. Filigrana d'autore, perché quest'anno il tuo regalo può essere più di un dono, può essere arte, amore e Sardegna. Filigrana d'autore, l'eleganza che illumina il Natale. Corso Vittorio Emanuele 27, Barisardo.